contro, piano, piano, pareggia, via così, maestro, resta in corrente, adesso scia, non troppo, sì, fermo sugli scalmi, modera, modera, largo, largo dalla secca di destra e di sinistra. All'ormeggio della sua mulina, il fiume non incaglia, né sommerge, né distrugge. Lazzaro, in coppia con lei, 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 e con il suo ingegnere. Dimmi, dove mai volgi a rovescio? Nocchiera della tua casa macina natante! Il tuo marangon, vecchio, hai morto! Volgo al varco, Venere! Le ali del ponte si dispiegano per me! Quindi, s'apre una gola fatale! Ma caro, sei sicuro di passare oltre? Il cielo è con me, con il mio vecchio e con la mia mulina. Bravi! Adesca! Una femmina! Due maschi! E credete che il destino sia con voi? Un arrivo adesso! Un altro destino! Ma mi ci lascia! È brutto! Ma parare investite! Non è giusto, potesto? Il prossimo gerdo vive nel governo cruciale della vostra mulina! Lascia per me, per il mio compagno, i duri comandi e gli iniziatici richiami. Tu, sta fuori dalla tecnica maschile, tu veglia da fuori e media, e ispira e proteggi, e come al tuo solito, non ti mischiare. Attento, tesoro, potrebbe finire tutto a catafascio. Ma sei lume tutelare o profetessa di sventura? Rivestirei entrambe le funzioni, se ti aggrada. Altre ancora che ti saranno chiare, grato, prima di finire dritto all'altro mondo. Morirò, morirò, non dubitare, allor contenterò chi mi vuol male. Morirò, morirò. Thank you.
perfetta. Un solido frollo lambito da gagliarda corrente. Oculus alta! Un pioppo titanico serge sulla macchia primitiva. Falo che indica l'arrivo, parafulmine! Pronto al sacrificio infortunale, a coniugare l'acqua, la terra, l'aria e il fuoco! Segna l'uomo ideale per fondare l'impresa. Ogni specie di uccelli, cose di speranza, onde riprendere volo. In trifo di canti differenti, impossibile concerto di segnali. Torre di Babele. Noi distingueremo i codici, noi tradurremo, noi rapporteremo. Vostro malgrado, cercherete inutilmente di sentire la sostanza che legge ogni diverso verso. Vostro malgrado, cercherete inutilmente di sentire ogni lieve tenno di fiato e ogni assenza di gorgheggio. Fenomeni studiabili mediante audiologia e ogni altra varia branca del sapere enciclopedico, dati certi estrapolabili in matefisio musica. No, ascolta, presagi, messaggi lineari, enigmi, roba crepuscolare da sonnambulo. Meglio la luce, per quanto elettrica, del giorno. Che tuttavia non mi rivela se tu sia donna o uomo. Né una né l'altro. O entrambi, se tu vuoi. Ecco, a dire il vero, una specie di divinità. Sì, una divinità. Niente di materiale, insomma. A questo punto dell'albergo rappresentazionale, accogli, ti prego, una domanda fattuale nel tuo stile. Dormi o sei desto? Perché tu vedi della mia coscienza di realtà? Non siamo mica dentro un'invenzione. Sono sveglio, passato indenne nelle fauci di barriera. Non conosco il luogo dove mai mi trovo. Certo, sono in viaggio sul fiume verso l'alba in favore di corrente. Ma conosco almeno il mio maestro Dasha. Conosco almeno la mia prima mulina. Casa possente, macchina gentile. Conosco Lazzaro. Voi, con la vostra maniera di soddisfare i bisogni, di cercare e fabbricare case, cose, vos factores, peccatores, voi fate di voi stessi personaggi da credere reali, corrompendo la suprema bellezza dell'idea del mito, corteggiando la vulgarità del mondo.
ti decidessi a tonegare, a toneggiare con noi poveri mortali. Oh no! Fino alla presa, tiro della fune! Negare, aborrire ogni rame, ogni artificio, ogni apparecchio e ogni edolo fittizio. Ah, edolo fittizio tu! Fata Morgana, tu che tu mangia mai ti sporcherai le mani, tu che non trattieni alcun legame, tu che ti sdegni un dialogo qualunque, tu che resti ad intormabile distanza, tu che covi un odio feroce per i figli. Non sono vostra madre. Bensì, ancella di natura e di principio. Il resto tocca a voi. Tuttavia, oh inspiegabile Sibilla, se non siamo conformi alla tua idea, siamo forse perduti e dannati per sempre. Non pensate alla salvezza, ma perdetevi! Siate soli! E perdetevi! Quel che aver credete! Infine, a nulla siate arresi, non a me! Ma il bambino, l'idiota, il selvaggio, il malato, che non sanno cacciare, pescare, seminare, coltivare, starvano di fame senza un fedele compagno vicino. Infante, che non argomenta in sé a parole, il sofferente non giudica il dolore. L'idiota, sempre capace di stupore, il deforme, e conosce le ragioni del suo corpo, la bella pietosa, e uccide. Sono più vicini alla cosiddetta verità. Nessuno! Dico nessuno! Qui c'ha più la morte! Nessuno! Dico nessuno qui c'ha più la vita! Thank you.
Scuola un tosto da tempo, da testi di ferro, d'estate su barre di legno. Scrivono seghe, in sedie atterrate di denti seguenti, succhi a piarre, a levare nastri di pruzzoli e torti, calano asce, dal fronte che incide violento, scalano scorbie. Lavoro preciso, accurato e pulito, secondo Sinopia, per maestranze prudenti, armate di staccia. E caffè? Di Pasquale e Cordino. Ai piedi dell'opera posano essenze, opere di Savoia, l'arice sempre verde, abete di Moscovia, legni trascelti e stagionati. Furono alberi svettanti nel loro ambiente adatto, come in Govena, il nobile pioppo che ti fu miraggio, chiama residui senza storia passata i legni tuoi, che tuo malgrado nostalgici sopravvivono, nostalgici schiavi ribelli obbedienti alla tua struttura futurista. Non agonia infame, ma che piegati e crocifissi! La luce fine, diventi da fulmine divino, si avrebbero sicuramente preferito. Se tu avessi saputo intendere anche una sola nota nel vento degli antichi canti muti di rami, foglie, frasche. Se tu avessi saputo raccogliere anche un solo fremito per abbracciare il loro tronco, stele di preghiera, devoto archivio, testimone di mille soli e mille crimi. Se tu avessi saputo, riposando all'ombra loro, avvertire lo strisciare di insinuanti fitoni radicali alle prese con le oscure prove morbidi scene del suolo. Sono alberi transustanziati e sublimati. Scheletri, d'ossa massicce, di scapi fiancuti e rostrati, costole forti che il ghiaccio non possa schiantare, fondi a strati di tavole piatte in commesse calapatate, di teppe, di stoppe filanti, di pece rovente impregnate, due saldoni perfetti connessi a un andiale carpe stabile. Ehi voi, mortali, ciò che fosse ancora tanto di tale trionfante cantiere! Quanto ne serve, ossia, quanto ci basta! Bocciolini, almeno tuo padre, dopo averti passato eredità, ora ritorno a terra nel suo scolero cimitero! Oh! Otto le stocche! Lazzaro! Adesso tu che posto hai? Qual è il tuo posto? In questo tempo breve, di questo stagno lieve della vita! Un posto dentro me, o dentro gli altri? Che forse poi è lo stesso. Ma guardati! Cos'è? Tempo! Verso! Marginale! Guardiano del confine del limite! È l'uomo di nessuno! Ma per definirmi, faresti meglio usare le parole, come uso usare il legno il mio maestro. Per cui potresti dirmi, per esempio, spoccioso! Alfacocco! Arrogante! Presuntuoso! Ghiacciante! Insolente, tracotante, prepotente, furioso, oppure millantatore alterno e furioso, devoto, cioccante.
questa flottante casina molinara per l'orrida industria consuetati, dove si moltiplica la mostruosa plebescenza dell'esistenza, mandata di concreto nell'incubo comune. Sollevano là e ferisce la liquida vela chiamata dal mare, fermo la macina, e sfrutta l'energia nativa. Quasi, ecstasy, estasi, epopee, rinuncia, sospensione. Dopo che hai scelto di trovarti nel luogo di nessuno, fai ancora un passo e preparati da lì a sbirciare l'eterno! Ama, ma senza generare queste miserie di mangiarmi di tuoi! Coltiva il passato a memoria di un futuro inconsistente! No! Da questo luogo di nessuno voglio io tutti servire, consumare, consumarmi, far farina per pan che li consumi, avere figli e figlie, compagni e compagni di ventura, essere agente, attore lunatico un poco delinquente, come sempre delinque, il generoso costo mio. Proprio vero! Totus mundus habit striones, tu e il tuo vecchio vil, caro maestro, che ti mise ad agire la tua per la sua abominevole intenzione. Siete sì lapponi mossi nel mondo del mondo restante, ma insegnate al prossimo vostro ed è possibile senza consuarvi voi nella realtà dell'atto. Ah sì, beno, ma Ducat che fa finta di stare a macinare, insegnando agli altri l'illusione di manducare il panico. Sì, vorrei voi due illusionisti, il padre di padre Fila del Fuso d'un lato, il figlio Fila e di Forci dall'altro. E in mezzo nessuna retina al legame, neanche per sogno! Stavo mezzo sveglio
nella cuccia della mia sentina, presagendo le vizie di briganti e di natura. Sognavo che sognavo dentro l'altra metà di me un branco di pesci per ruotare il mio corpo, a sfondare il fondo del sandone della mia mulina, o a trafiggere l'albero. Cava marionetta. Alla deriva, in balia di due correnti contrastanti, impotente, alla mercé di una burrasca estiva. La tua cara mulina Laminga, una con te in malora si consuma, si sfascia, deperisce, marcisce, si schiora, demolisce, mentre ti vedi ad un peccone si disfa mentre ripiega sul suo guasto, ti fracassa mentre puntelli l'asse dei pavimenti, ti arronda in te che tenti di parare trapelanti innumerevoli palle, gementi e fatali, mentre anche a terra, guarda, la chiesa del paese si sgretola, si sbriciola. Ritornare con voi, certo. Posce, magari, sotto lo stesso cielo, un diluvio universale. Ah, sangrata furia infusa e strega infame, galleggerò io con mio padre in cappa secca senza vela nel ventre della mia mulina, nei cuori dei tifoni dei mari delle stagioni, sin fine la congiura degli infidi elementi ci sommergesse, convertiti, lei caverna, noi sireni, rifonderemo Atlantide in sulle sue rovine, rigenerando nuova d'eroi stirpe altre umana, per riemergere dal fondo tenebroso. Industria e spazio, in una sola struttura dai colori dell'arco marino, che trionfa sul buio della notte strana, dai colori che formano un miracoloso emblema, da dove il vecchio giovane segno guarda innanzi, lo stesso sguardo curante per chi andate, calcando senza sforzo giù all'inferno te, celeste e lubrica chimera caduta dal cielo. Lo è truppata per l'era mio
nostro intramontabile coraggio, della nostra operosa onestà, della nostra intrinseca umiltà. Ai, viziata corrotta, perversa, depravata umanità! Leggi e riscrivi la storia per imparare l'opera della vita. Ascolta questa parabola, o favola, o mitica realtà. Era un tempo del tempo infinito, un momento in cui il pioniere dell'arte tua era in barca, in bocca al lagunar di porto, ma era di te soltanto un po' più saggio. Esciva corrente, bassa marea, entrava corrente per alta marea. Il moto rovescio del lunar rendeva non accaduto il moto dritto antecedente, mentre ai moti quello che tu chiameresti ora tempo morto era pozzo silente, più vicino all'anima del mondo. Erosione dei moli, intrigo ai segnali e ai naviganti, quel mulino fu spazzato via da ineluttabile progresso. Come tu hai spazzato via dall'energia cavata dal carbone, delle salme, delle foreste sacre, forse profanate dai tuoi figli nel ventre di vostra madre terra. Vedremo, forse in un'altra rappresentazione. In attesa del sordido patto della belva e del caos, in attesa dell'apocalisse seguita dal silenzio estremo e della pervasiva trascendente armonia delle sfere. Io m'appoggio su te, caritatevole angelo mio, sterminatrice! Forse il miglior servizio che avrei fatto a rimanere zitta, o sono sempre stata e sono solamente una delle tue false creazioni. Basta con l'altrove, con l'altrimenti, e col se, col ma, e col forse, col però, e col prima, con l'arcaico, con la storia, con tutta la filosofia. Presente, futuribile, a noi, qui, ora nudo, si presenta. Ed è dentro alla mia prodigiosa macchina sublime. Guarda! Vedo! Ormai niente. Sono apparente. E dentro. Pietra soprana. Struscia e confrica, insula dormiente volvendo dolce sottostante. Tra loro scivola una granaglia nell'alcova della mia mulina. Fermati! Fermala! Lupetti, denti di cormioni, fuselli di rocchetti, ingranaggi fino al gran palo massiccio, investito dai raggi delle lunghe pale, le tuffa ordinate a secondare la sua fluida possanza. Ula! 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 Eterno ritorno dell'evoluzione. Considera come ogni rima del discorso tuo prende in giro dicendo di riflettere su te stesso. Considera come l'allitterazione che ti incanta ti riporta all'origine di sillabe insensate. Considera come ogni lettera, dilemma recitato ti traduce nella matrice muta di un problema. In fondo la piena desiderio di un racconto che vive solo nella mente di chi ascolta, mi infonde il senso dell'acqua che passa, passa,
Sciangata. Mormora. Mormotta. Mormuglio. Sciabatta. Mi parla. Ti parla. Ci parla. Spara. Sommessa. Frequente. Ridate. Sospira. Poi muove. Thank you.